Chiuderei con un modello della Hoover da 10 kg di capacità di lavaggio e 6 kg di asciugatura. Possiede la connessione Wi-Fi con la sua applicazione che tiene salvati gli ultimi programmi utilizzati e per controllarli in remoto. Inoltre può scansionare le etichette dei cappi e scegliere il miglior tipo di lavaggio ed asciugatura. Calcola automaticamente la quantità di detersivo da utilizzare ed anche la temperatura e il tipo di programma da usare in base alla quantità di cappi. Come rumore siamo ad un massimo di 79 decibel e come efficienza energetica siamo su una D come asciugatura mentre una A come lavaggio. Il link del prodotto puoi trovarlo qui in descrizione e se sei interessato ti lascio anche il link del video completo per vedere altri modelli.